tre sono i tuoi sorrisi e di tutti sono geloso lo sono di quello che offre lo sconosciuto movimento appena accennato delle labbra che da solo abbatte ogni barriera ed invita ad una parola sobria agli amici doni sorrisi smaglianti e con la bocca ridono assieme gli occhi come smeraldi al sole ma fra tutti il più prezioso è il sorriso inconscio e velutato che s'adagia sul tuo viso quando guardi l'amato che ti si stringe accanto tre sono i tuoi sorrisi e di tutti sono geloso